Benvenuti nel secondo giorno del potente Triduo Sant'Antonio, un momento speciale di preghiera dedicato a chi cerca aiuto nelle cause impossibili e desidera ritrovare la serenità perduta. Sant'Antonio di Padova è noto per il suo straordinario intervento in situazioni disperate e per la sua capacità di portare pace nei cuori turbati. Durante questo secondo giorno di preghiera, concentriamoci intensamente sull'invocazione del suo aiuto, affidando a lui le nostre preoccupazioni più profonde, a quelle situazioni che sembrano non avere soluzione. Uniamoci in preghiera, rinnovati dalla speranza e confortati dalla fede, che attraverso l'intercessione di Sant'Antonio possiamo ricevere la guida divina e ritrovare la calma interiore che tanto desideriamo. Accendiamo una candela e iniziamo a pregare dinanzi a questa meravigliosa immagine di Sant'Antonio. Per il segno della Santa Croce, dai nostri nemici, liberaci, Signore nostro Dio. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Sant'Antonio, luminoso faro di castità, gioiello inestimabile della povertà, modello di temperanza, vetro lucente di purezza, radiosa costellazione di santità, fulgore del cielo, sostegno della Chiesa, messaggero di grazia, demolitore dei peccati, coltivatore di virtù, balsamo dei cuori spezzati, fuoco ardente di carità celeste, asta luminosa d'Italia, fervido amante di pace e concordia, avversario del frivolo splendore del mondo. Tu pilastro della fede cattolica indomita, martire del desiderio spirituale, eroico vincitore degli eretici, sublime operatore di miracoli, sicuro rifugio per chi a te si affida. Sei stato degno di abbracciare il divino infante tra le tue braccia sacre. Con le tue ferventi omelie hai scaldato i cuori freddi alla carità divina. Perciò io, umile peccatore, ti imploro di accogliermi sotto la tua potente protezione e di intercedere affinché io possa ottenere sincero pentimento dei miei peccati, vera consapevolezza della mia fragilità, lacrime di contrizione, ardore nella preghiera, solida opposizione al male e la dolcezza della contemplazione di Dio, infinita fonte di bellezza e bontà. O Sant'Antonio, ardente fiamma di amore divino, infiamma il mio cuore con il sacro fuoco della carità, così che possa disprezzare me stesso, il mondo, i piaceri carnali e le insidie del maligno, e progredire incessantemente da una virtù all'altra. In questo modo, vivendo in fervore costante e accumulando meriti, aspiro a raggiungere un giorno la gloria celeste al tuo fianco. Amen. Chiedete la grazia che volete ottenere. Preghiera del secondo giorno. O Sant'Antonio, amato intercessore e guida dei cuori afflitti, ti invochiamo con fiducia. Ti chiediamo umilmente di intercedere per noi presso Dio Onnipotente, affinché possiamo trovare sollievo nelle nostre difficoltà e riacquistare la serenità che abbiamo perduto. Tu che hai sempre risposto con amore alle richieste di aiuto, porta la nostra voce davanti al trono della grazia. Estendi
la tua mano benevola su di noi, Sant'Antonio, e aiutaci a navigare le tempeste della vita con fermezza e pace. Concedici la grazia di superare gli ostacoli che ci impediscono di vivere con gioia e tranquillità. Nelle tue preghiere, ricordati di noi, che ti cerchiamo con cuore sincero, sperando di essere liberati dalle prove che affliggono le nostre anime. Prima invocazione. Sant'Antonio, intercessore di grazie, ascolta le nostre suppliche. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Seconda invocazione. Sant'Antonio, protettore dei bambini, custodisci la gioventù del mondo. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Terza invocazione. Sant'Antonio, ritrovatore degli oggetti smarriti, aiutaci a ritrovare ciò che abbiamo perduto. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Quarta invocazione. Sant'Antonio, consolatore degli afflitti, porta sollievo nelle nostre sofferenze. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Quinta invocazione. Sant'Antonio, guida dei viaggiatori, proteggi chi è in viaggio. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sesta invocazione. Sant'Antonio, amico dei poveri, aiutaci a vedere e servire Cristo nei bisogni. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Settima invocazione. Sant'Antonio, maestro di preghiera, insegnaci a pregare con cuore sincero. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ottava invocazione. Sant'Antonio, difensore dei perseguitati, sostieni chi lotta per la giustizia. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Nona invocazione. Sant'Antonio, avversario del male, difendici dalle insidie del maligno. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Decima invocazione. Sant'Antonio, patrono del buon esito, assistici nei nostri sforzi e progetti. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen.
Undicesima invocazione. Sant'Antonio, esempio di umiltà, aiutaci a vivere con semplicità e umiltà. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Dodicesima invocazione. Sant'Antonio, fonte di saggezza, illumina la nostra mente con la tua conoscenza. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Tredicesima invocazione. Sant'Antonio, fervente predicatore, ispiraci a diffondere il Vangelo con parole e opere. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Preghiera a Sant'Antonio da Padova per ottenere serenità. O mirabile Sant'Antonio, glorioso per la fame dei tuoi miracoli e per la condiscendenza di Gesù, venendo sotto forma di fanciullo a riposare tra le tue braccia. Ottienimi dalla sua generosità la grazia che ardentemente desidero dal profondo del mio cuore. Voi che siete stati così compassionevoli verso i miserabili peccatori, non considerate l'indegnità di coloro che vi pregano, ma la gloria di Dio, affinché possa essere magnificata ancora una volta dall'accoglimento della particolare richiesta che ora vi chiedo con perseverante serietà. Amen. Pregate Cristo per noi, glorioso e Sant'Antonio, perché possiamo essere degni delle sue promesse. Preghiamo. O Dio, che ti sei degnato di scegliere Sant'Antonio come modello di tutte le virtù, per la benedizione di tutta l'umanità, e hai convertito molte anime con le sue prediche e il suo buon esempio, fa che per i suoi meriti e la sua intercessione io possa essere veramente convertito, rinunci al peccato e a ogni desiderio di peccare, e di rendermi sempre più gradito a Dio con la pratica della vera virtù. Per Gesù Cristo nostro Signore. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.